Questa filastroca l'ho imparata la sera mentre si spogliava il grano turco dagli zii dalla nonna e poi adesso sto raccontando come le so La festa del domani Din don dan per la festa del domani I palloni han piantà, i standaleni han tirà Fiur de carta alla finestra che fanno una gran festa Din don campanon lasse invia la funzione Conti in fila i oratori che pregavano conti suori Din don campanon lasse slunga la funzione I scolar conti cantari, diceva no rosari Poi veneva i cerreghet, i angiulet e i luiset E poggeva il balduquin col priur e il curating E poggeva i carbunier con la squadra dei pompieri E la banda la suonava e i figli di Maria i cantava Ed è dretto la gente che capivano più niente E suonava il campanon la finita la funzione Ulde dopo usse sa vio che intende la funzione I han rubasso i scimiron E poi anche in mezzadega ha spazzato tipo lì O tuzans sti so sti so che da gioan gane più La ruana barca piena cinquattrino la donzena Ulde più se belle che gara dentro le ragò per senza dentro Le ragò per Turcia, le van fidek da malgrà Sem defante sti tuzant, tot i gioan i via soldat I meterem su spazzaka aspeccia i gioan ke via ka A presto! A presto! A presto! A presto!